Eccola, saluta, ciao a tutti, saremo e? Daniele, Daniele Bella, Daniele, reggi qua con la mano Qua qua qua, Daniele, lasciati Ecco, bravo, lasciati con queste mani Perché tanto da qui non ti cosa nessuno, capito? Non c'è la possibilità che ti puoi staccare da qua, capisci? Sì, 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 era soltanto per comodità, sai? No, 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 ma è inutile che rimani a dondola, tranquillo Perché tanto la selletta è talmente, come dire, è talmente potente Questa tiene su una macchina, capito? Porca un po'. Adesso non senti sta cosa perché la vela, la vela si sta... Stiamo sotto vento, capito? Stiamo in un momento in cui dobbiamo girare quest'angolino qui Certo Certo Ma l'immortangolieri Ma in caso volessi avere il video? Ma il video te lo mando Me lo mandi? Certo Ok No Cavaletta, è calato tutto, tutto, tutto il vento Ma proprio, sai, sai tutto che vuol dire? Proprio, no, tutto Più di più, vedi quel fumo lì? Sì Quel fumo lì ti dice... Eh, guarda Ma Jessica è calato tutto, tutto, tutto insieme Sto dietro cercando di salire Ci ha messo proprio sotto vento Guarda che roma lo fa Porca ma dosca, la fame Ci ha messo proprio... Infatti stiamo a scendere Ma no, ci ha messo proprio... No, sotto Di più di sotto, di più di sotto vento No, siamo proprio... Siamo scesi Ci ha messo proprio in vacca Il Tommy sta lì Devo mettere un po' la velocità E mi do lì di da fuori Quella poi è una vela da gara, eh Non guarda che... Non è una vela come la nostra, eh Quale, quella? Quella Eh, perché cambia, no? Ma guarda che roba! Stiamo a precipitare Incredibile Merda Detto così stiamo a precipitare Non è una bella cosa, eh No, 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 no Però Qui Che c'ha lì? Marco Ma porca puttana Ah, sta là Vedi pure Marco Sta andando a terra Niente, o niente Ci ha messo proprio in merda In un attimo, eh In un attimo Ecco, dai Esci un po' Vedi, lui adesso è uscito E ha trovato un pochino di aria Ma proprio poca Cioè, dal fatto che ce n'era tanta A zero A zero proprio Vedi, Tommy sta assalendo lì Dai, dai, dai Vediamo un po' Se se la sale Eh, ragazzi Aspettate un attimo Perché ha messo da dietro Sul costone Stiamo precipitando Praticamente tutti Noi andiamo fuori Vediamo se si risale E controllate bene Il vento che c'è in decollo E qui ha messo proprio laterale E ci sta buttando giù Noi cerchiamo di fare qualche miracolo Ma È difficile È difficile Questo è uno spettacolo Poca miseria Eh sì Sì E Tommy sta là Cerca di Andare al sole Per cercare qualche bolla Ma le bolle Porcazzo che c'è staglia Gli altri ragazzi Mi hanno decollato nessuno? No Eh ma Muovi le caviglie adesso Così, no? Vedi come faccio io Sì Così Girate un pochino Lo vedo? Perché Adesso dobbiamo sceglierci il campo Dobbiamo fare subito Il magico palloncino E vediamo se Lui è sceso Lora Eh sì Vedi Adesso Adesso qui C'è un po' d'aria Senti Sì Poca Che ci sta portando su Ma è pochissima Il vario Segna quasi zero Lui sta impostando L'atterraggio Vedi Però su questi tetti Dove l'aria Di solito sale Ci manco questi Ci salvano Dobbiamo continuare a fare Con le caviglie? No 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 Fallo perché Allora passami la coprò adesso Saluta Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao